male comune questo tempo grigio questo penoso oziare e la noia opprimono la mente e spengono i pensieri provo un vuoto immenso una rabbia infinita e continuo a crogiolarmi nella solitudine fedele compagna delle mie giornate nella penombra un telefono anch'esso grigio e muto come la gente che mi circonda cerco svago per non impazzire non è facile leggere un libro guardare la tv banalità quotidiane scomparse abitudini non ho più fede nella speranza prego un dio indaffarato e sogno ad occhi aperti desideri semplici nuove emozioni mi risveglio in una stanza fredda e spoglia come un giorno di pioggia in autunno ne assaporo gli odori libri invecchiati mai letti muffa sulle pareti distinte e un affievolito battito il cuore di un'anima sola